10, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 10, 50, al palo sinistra piena lunga, per sfiora sinistra 4 tieni, in destra 5, in sinistra piena, in destra 4, subito sinistra 4 corta, per Array l'occhio sinistra 2 meno, per destra 4, in occhio sfiora sinistra 2, subito a destra 3, no, lunga apre, per Alcartello ritarda sinistra 2 meno, scivola, chiude e tieni, subito a destra 2. Corco Dio, tieni fra mano, lascia andare. In destra 5, in destra 4 secca, subito a sinistra 5, per sinistra piena, subito sfiora a destra 5 più corta, per sfiora a destra 4 corta, subito a sinistra piena, in alcartello sinistra 4 lunga, per destra 4 più lunga, no, 30, alcartello sinistra piena, in destra 4 meno, apre, subito in versione destra, subito sinistra piena, in destra piena, in sinistra piena, lunga lunga su dosso, in alcartello sinistra piena, per tosso acqua, in destra 4 meno, in al palo tornante sinistra, gira chiude, in destra 5, in sinistra 4 si sporco, in destra 5, in destra piena acqua, in occhio tornante destro, tornante destro, per sinistra piena, per alla pianta, tornante sinistro, in destra piena, 30, alle piante sfiora a destra piena su muro, 50 sta in sinistro, e lassù la abbassarda, destra 4 no, subito destra 4 più, subito occhio sfiora a sinistra 5 lunga, lunga, tieni stop, destra 2 più si sporca, 2 più, subito sinistra 3 si, in occhio destra 4 chiude 3, chiude 3, in destra 4 lunga, in sinistra 4 lunga, al bianco chiude 3 si sporca, in occhio addosso, subito sinistra 2 meno, chiude no, in destra 5 lunga no, in occhio sinistra 4 col buco a sinistra, in destra 4 più no, in sinistra 5, in occhio destra 4 più, stai destro, in sinistra 2, su dosso no, per destra piena, 30, ai cartelli sinistra piena, 30, alla siepe dosso dritto, 50, destra 5, per occhio sinistra 4, in destra 4 più vai, 100, allo stop, chicane, entra a destra, in destra 5, in destra piena, per sinistra piena, per destra 5 più, apre, in al cartello, occhio destra piena, salta, 30, sinistra piena, per al pallo destra 4 meno, apre, in destra 5 su dosso, in destra 5, in occhio sinistra 3 più no, 30, destra 5, in destra 3 no, tieni, in sfiora sinistra 3, gira su rail, scivola, in alla casa destra 3, gira con acqua, 3 gira con acqua, in ritardo a sinistra 4, chiude 3 al palo, 100, occhio al rail, destra 3 meno, apre, in ai cartelli, destra 4 lunga, subito destra 2 meno, tieni, no, subito sinistra 2, gira chiude, 2 gira chiude, 30, al cartello sinistra piena, per al piri sinistra 4, tieni, in occhio destra 3 lunga, gira, lunga, gira, 30, al cartello destra 3 tieni, no, in ritardo a sinistra 3 al ponte, chiude 2, in destra 3 lunga, gira, forse sporca il fondo, sporca il fondo, in ritardo a sinistra 3, su ponte, gira, per al cartello destra 5 su dosso tieni, in sinistra 3 su rail, in occhio acqua, destra 3 più apre, sporca, in occhio destra 3 corta, subito in versione destra, in destra piena, in sinistra 5, apre, subito tornando a sinistro, subito destra piena, in destra 3, per sinistra 5, lunga lunga, rossa, 50, alla casa destra 4 lunga, sudosso, in destra 2 più tieni, 2 più tieni, in sinistra 3 gira, per destra 3 più, no, subito sinistra 3 chiude al birri, subito occhio destra 2, subito sinistra 2 meno, si sporca, per destra piena su dosso, in occhio rosso destra 3 chiude 2 meno, in sinistra piena, 30, alla casa destra 5, per al muro occhio ritarda, sinistra 3 meno si, rotto e sporco, 30, alle piante occhio destra 2 meno meno, gira, chiude, per al muro sfiora a sinistra 4 tieni, subito destra 3 meno, per ritarda sinistra 2 più, per tornante sinistro stretto, subito a destra 2 più, scivola, subito a destra 3 più, 30, alle piante tornante destro stretto, per occhio tornante sinistro, scivola, 50, fine, scusa coche, scusa, ma che scusa, scivolava proprio tanto, eh lo so, ho visto,